Allora, che è successo, cugino? Ti sei fatto male alla schiena? Sì, entro e esci dal tassì in pratica di dietro qui lombari. Ok, e ti riesci dal tassì perché tu sei un Sì, tassista... valigie e così dicendo. Professionista dice questo e fa viaggio sempre. Sì. Allora, rilassati completamente Sì. che vediamo un attimino quello che è successo. Piegati un attimo in avanti piano piano. Ok, e torna su. Il dolore dove lo senti? Questa zona qua a sì. sinistra. Perfetto. Allora, pancia in su, testa qua, mettiti bello comodo. Se tiro su questa gamba, c'è dolore dietro la colonna? No, ancora no. Ok. Tirando su quest'altra, dolore dietro la colonna? No. Sì, sì, adesso ci arriviamo, rilassa. Bravo. Allora, tu abbandona le gambe. Bravissimo. Morbido, morbido. Perfetto. La prima è andata. Pancia in su. Aspetta un secondino e andiamo con la seconda parte, Rilassa. Quante volte ti alleni, Davide? 3 volte a settimana. 3 volte a settimana, carichi pesanti, no? Sì. Ok, procediamo, rilassa. Morbido, morbido, bravo, faccio io. Lascia cadere tutto, perfetto, abbandona. Bravo, gambe rilassate. Ottimo. Oh, ce l'abbiamo fatta, bravo. Bisogna saltarci sopra a Davide. Tutto bene? Sì. Blocconi grandi, Questa è impegnativa anche per me, Hai visto, ci avete provocato e adesso oggi mi tocca lavorare. Ci siamo? Sì. Riposiamo, ci sembra un po' una lotta greco-romana. I 100 kg. Gira sul fianco di qua, vai. Tra l'altro, girando per Roma, dovesse capitarvi qualcuno, sai, di questi un po' più suscettibili che suonano, no? Che litigano col taxi, occhio perché se vi scende Davidone so fare i vostri, quindi occhio a quale taxi suonate, avvisiamoli. Poi proseguiamo, faccio io, bravo, più rilassato che puoi. Ok, abbandonatissimo, rilassa le gambe, bravo, e adesso pancia in su, stendi le gambe, bravo. Come vedete anche con un paziente così importante muscolarmente parlando è la tecnica che fa la differenza. Ovviamente su alcuni punti ci vuole un po' di forza perché ci vuole, ma parliamo sempre di tecnica. Ovviamente io uso il corpo per riuscire a gestire la mole. Allora, bella ispirazione, fuori l'aria, bravissimo, perfetto, pancia in su, bravo. Ci sei? Riprendiamoci. Seconda parte, vado? È grosso, ma... È un wrestling proprio, queste sono prese brutte. Questo è, lo ricordate, Rey Mysterio contro il Kogan. Parto dalle corde e vado. 619 e facciamo secco al Kogan. D'altronde, vedete, sembrano grossi, però poi dopo si lamentano. Allora, rilassa tutto, morbido, morbido. Bravo, no, fuori l'aria, bravo. Perfetto. Proseguiamo. Detto oggi è un incontro di wrestling. Tra l'altro io da piccolo avevo il pupazzetto di Hulk Hogan, praticamente avevo il pupazzetto di mio cugino, non so se capite, non è da tutti, Allora, rilassa tutto, morbido morbido, bravo, pronti con l'altra, bravissimo, perfetto, vedi che zitti zitti, stiamo andando bene. Recuperiamo, ci siamo? Sì. Bravo, morbido morbido, morbido morbido, perfetto. Allora, prima di continuare con la parte lombosacrale facciamo un piccolo excursus cervicale, quindi passa con i piedi da questo lato, seduto, bravo, passa qua, riprendi un attimino, abbassiamo il lettino
di parecchio, se no qui non ci arriviamo. Ok, controlliamo un paio di cosettine. Morbido morbido, rilassati, bravo, perfetto, bravissimo, altro lato, perfetto, rilassa, molto bene. Allora, pancia in giù adesso, mettiamoci in pancia in sotto, adesso rilassati, morbido morbido, bravo, rilassato, ok, controlliamo un attimo qui, bravo, perfetto, ok, qua abbiamo un fare pugilato che poi ricontrolliamo, tanto parte un pezzo di qualcosa. Allora, e mentre noi stiamo trattando Alcoven in questa stanza, di là mi giunge voce che abbiamo invece il McGregor italiano, quindi oggi è giornata di lottatori, lo vedrete poi in qualche nostro video futuro, il McGregor di Testaccio anche lì. Allora, rilassiamo tutto, noi siamo a Trastevere, quindi siamo insomma vicini, no? Con Testaccio che è un quartiere di Roma, per chi insomma non fosse di Roma non dovesse conoscerlo. Bene, qui bisogna scendere di parecchio. Ringrazio sempre il nostro sponsor Nagura che ci ha fornito questo lettino fantastico, perché vedete con un paziente così grande il lettino poi fa la differenza, perché riuscendo ad abbassare il tutto riesco, no? A gestire un paziente così importante. Questo è sempre il mio momento mastrota quando faccio le mie televendite durante il video. Allora, tutto va alla grande, il lato che ci interessa maggiormente è il sinistro. Allora, se ci fossero fastidi, diciamo parti intime davanti, avvisa, altrimenti devo dare una bella spinta così, Fattibile? Sì. Ok. Ancora un pochino. Ok, vedete che la spinta è bella forte rispetto ad altri pazienti, quindi qui un pochino di fatica la fa pure lo steroide. Come serve a me dopo il trattamento? Rilassa, dici tratti tuo cugino, poi ci vedete allo steroide, rapporto normale. Bene, seconda parte. Sì, già si è sbloccato l'osso sacro che dava il problema, diciamo, della lombosacrale, per capirci, quindi del dolore classico della schiena che ci fa stare bloccati. Morbido morbido faccio io. Ecco qua. Allora, pancia in su. Ok. Poi mi serve un attimo fare un piccolo lavoro invece sul piriforme, che è questo muscolo qui, che normalmente un piriforme ha queste dimensioni. Il piriforme di Davide è un quadricipite mio, quindi ci vuole un po' di forza ulteriore, piano piano. Anche qui uso il corpo per non fare troppa fatica. Ci vuole talmente tanto peso che devo salire sul lettino pure io e mi butto sopra. Diciamo che se ci avessimo un arbitro di wrestling adesso, no? Faremo 1, 2 e via botta. Perfetto, stiamo andando alla grande. Ci riposiamo, questo tirava proprio, no? Il punto. Tirava comunque. Proprio una corda proprio. Sensazione. Allora, facciamo la prova, vediamo che è successo? Ci mettiamo seduti con i piedi da questo lato. Vai. Mettiamo un secondino, poi si spacca tutto con la potenza, cioè questa è acciaio. Vedi che sto già meglio, Già lo senti da seduto, no?
che si alleggerisce tutto. Alleggerisce, la parola giusta. Perfetto. Allora, facciamo la prova quella proprio invece di Che hai cintura. fatto sulla sinistra e non a destra? Perché tu mi hai detto che il dolore lo sentivi a sinistra. Ti ricordi quando ho fatto Pizzicatina, sì. la pizzicatina, sì, diciamo. La Beh, parte- lombari tutte e due. vabbè. Lombari tutte e due. Il test, Sì. poi non è che ho la sfera magica, io ho i miei trucchi anche io, no? Ho i miei test. C'è un test che mi ha fatto capire che il blocco era maggiore dal lato sinistro. Quindi mi sono soffermato nella spinta maggiormente dal lato sinistro e poi il tiraggio sul lato sinistro. Quindi adesso noi lo vediamo in piedi, proviamo. Ok, rilassiamoci, tutto a posto. Io sono abituato da piccolo a non contrariarlo, quindi Non contrariarlo. se fossi mai facciamo un altro trattamento. Comunque se la domanda era corretta, perché vedete non è preparata la cosa, cioè c'è il dolore sul serio e dice ma perché su un lato e poi non l'altro? Per questo motivo qua. Capito? Tutto bene? Sì.